si sa che era più facile si forza bravi vabbè posso andare a casa posso anche andare a casa posso andare l'unico che ha ruidato sto io no no Grazie a tutti. Salta su, salta su, salta su, ti prendiamo noi qua, vieni subito. Salta su, salta su, salta su, salta su, salta su. Salta su, salta su, salta su, salta su, salta su. gas e chiude gas, un filo di gas e la lasci andare morbida, perché sennò morbida e vai via lungo, sono solo io che ruttaro, c'è il mono che non va un cazzo, c'è il mono che non lavora un cazzo, è duro come il muro, c'è il mono duro, prova, vai, vai, vai fino in cima, usa la sua, fidati, usa la sua, lui va, lui va su con le sue gambe, va, fidati, usa la sua, Marco, vai, vai su fino in cima, tanto la sua non è che tanto meglio della tua, l'è quasi stessa